Ancora una storia di confine tra mistero e archeologia per gli affezionati telespettatori di Alfa. Oggi scopriremo una straordinaria città di pietra scavata interamente nella roccia. Si trova qui in Calabria, Zungri, in provincia di Vibo Valentia. Immergiamoci nel grande segreto di questo affascinante sito rupestre. Il paese di Zungri è situato a 570 metri sul livello del mare, sul versante nord dell'altopiano del Poro. Dista 13 km dalla più nota località turistica di Tropea. Zungri è considerato un centro agricolo d'eccellenza della provincia di Vibo Valentia ed ha una estensione territoriale di 25 km quadrati. In molti casi le strutture di case scavate nella roccia sono integrate con manufatti fuori terra, che contribuiscono ad arricchire l'area sul piano storiografico ed urbanistico-architettonico. Il villaggio, datato dagli studiosi tra il XII e il XIV secolo, è costituito da case grotta, scavate nella roccia con ambienti monocellulari e bicellulari, alcuni anche a più piani. Si articola su un costone lungo uno dei versanti del fosso Malopera, ed occupa una superficie di circa 3.000 metri quadrati. Chiaramente visibile l'impianto urbano dell'insediamento con la rete viaria che si articola con percorsi e scalinate che da monte a valle conducono alle varie cellule abitative. Ma la domanda che ci poniamo oggi è: questo villaggio potrebbe essere nato sulla base di stanziamenti molto più antichi? Proviamo a sostenere questa ipotesi. Il progetto del villaggio rupestre di Zungri potrebbe essere addirittura protostorico se non preistorico. Insomma, chi per primo si stabilì nelle grotte di Zungri, sull'altopiano calabrese del Poro, a 20 km da Vibo Valentia, potrebbe aver scavato la dura pietra calabrese già nell'età del bronzo antico, 2 o 3.000 anni prima di Cristo. Uno scavo condotto in maniera così elaborata da dar vita a un complesso di grotte rupestri che non sarebbe più scomparso e che anzi sarebbe cresciuto fino a diventare 3 o 4.000 anni più tardi, fra il XII ed il XIV secolo d.C., una vera e propria città rupestre.